Oh via, oggi siamo a un rave party, il livello medio dell'intelligenza è pari a zero Allora, vedete questi giovani ragazzi, questi bei ragazzi, diciamo così, questa gioventù Diciamo che qui c'è la creme della creme, il livello di intelligenza è proprio sopra la norma Vedete, questo ragazzo ha avuto in questo momento una visione Ma sentiamo questo crescente musicale, sta andando all'apice della serata Ecco, via, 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 la parte, la parte, eccoci, vai Ecco, siamo ai toppe, ai toppe di toppe, vedi, ora si sta a mezz'ora a smascellare Oh, vediamo questo sguardo proprio acceso di furbizia, doveva essere uno, uno, uno in gamba Questo è un ragazzo, è un ragazzo ragazzi, che se volo pigliare a lavorare, secondo me, vi rende, vi rende rendere Vedete, che fai, che fai, che fai, il cartone, non so, superoff, ma che gli ha preso? Vedete, lo sguardo, diciamo, dell'intelligenza E che si dai, lasciando in gomma alle mani lerci, per fumare il cinchino manbao No, ah, che, che, ma che sei grullo, ma che sei, ma che sei, ma che sei pazioso Ma la gente, mi ha perso il capo, ma la gente ha perso il capo Ecco un altro, guarda questo, il capelli che si è fatto Volei testo, hai mai l'ho rotto Ah, gli hai preso, gli hai preso, gli hai preso lo scontento, c'hai il malcontento C'hai il malcontento, gli hai preso, la depressione Volei testo, sì, quei cazzo, neanche con un bacchiolo ti toccherai, o sai te Così, patite, avs, sai che tu stigli Allora, avsl, abbonamento, fast, furious, sogno Quindi, troppe Diciamo, questa, questa canzone, c'ha un testo molto impegnato Ecco un'altra, anche questa, dai, botta, ossi, sì, va, vendita, scusa, vai Questo gli ha mangiato, che, io si sai che gli hanno, che, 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 che verano E chi ve l'ha in questo momento, un sì sa Vabbè, vabbè, vabbè